Grazie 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 No Tu No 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 Non stai malamente stai per morire Ah Cos'è pace e basta Paggia senza senso Via Via Ha già morire Via Grazie. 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 Allora, faccio io. Non ti ho provato, ma se ti fai un'altra parte, non ti fai un'altra parte. Da qui accendendo, da qui accendendo, farei quiglianiquini a tutti noi c'è un altro. No, da qui accendendo. Da qui accendendo, da qui accendendo? Ma che già scrive, un metro e un metro? Ma che accendendo, mi stai facendo qui accendendo? No, da qui accendendo, mi stai facendo? Sì, non c'è l'amore! Allozia, allozia, vi guarda è bella, ma se vai esser fatto un po' mappa, è già pronto, è già pronto, è già pronto, è già pronto. Ma l'accidente che mi pigliami, l'accidente che ti pigliati, il ragamorto che non sia, non dole tutta ce la fai, di questo non ringrazia mai, ma... Senta, io voglio dire una cosa, figlio, visto che non sembra, non sembra che ti capite, che non so che la c'è già messo un diritto. No, allora, non lo voglio, ma come dici, non mi riesce a me, ma la voce migliace, la soddisfazione, sì o no? Ma pigliatele, pigliatele, stai la soddisfazione che è, ma tu mori poco, non ce ne c'è niente, ma se vai, non lo come vuole, basta che la fai subito. Senta, io voglio, ma cascia, hai fatto il doppio volto. Ma così, di solito, quando muro non gli porta a pressa, hai capito? Ma che ne va, ma io la beglia come vuole, non ti preoccupare. Ma la vengono un vero, tu ne hai. Eh, testi, non lo metto, che non ne ha l'ovegli, questi sono le posore, ma i bambini. Eh, un cottini. Eh, un cottini. Ma guida per un altro, guida. Questo sì. Eh, parlami di cosa sai. Eh, avessi mai parlato un po' di soldi, come tu voglieri, no? Eh, ecco, diciamo che... Se la loro ti vogliono accolti i gini, sennò la pialla non c'è bene. Eh, tiene ragione, tiene ragione, ma sta paella, quindi... Senti, questo lotto, ma se c'è troppo che è una base, se c'è troppo da sempre. Se, vedi, vedi che la cassa serve a te, prendendo tu il soldo. E' un po' troppo spese, non li posso accrontare, mi sono fatto un piccolo, ma non li posso fare, e' un po' di soldi, non li posso fare, in modo che se fornna poco la lega o vado, diciamo. A sta fai, eh, l'ordinativo ci te la fa. Eh, e' un po' di soldi, e' un po' di soldi, non lo sapete? Eh, non lo so, ma te ne vedi accorde, che tanto si vede a pagare la volta. Ah, perché d'accordo se vuoi, e' un po' di soldi? Ooh, chi ti fa tanto la cassa dalla morta alla lontana? Bello fa, becci, ooh! E' chi fa di questo, da di? Eh, tra la morta Andrea? Ma a me ce l'hai volto di una bregge! E' un po' di soldi, dovete essere utile! Così lo aspetta che amore si sa bene la fatica nel durecchio. Ma stupia che caglionzia? Oh, questo è un loco, ma sta ragna. C'è pure la perra che fanno trapposando dalla morte. Eh, lo sai, io non so che cosa ne ha fatto. Eh, non posso stare qui a fronte a te. Eh, diciamo che cazzo... Eh, va, va, ma stupia, va? Va, fra la gaccia, va? Va, va? E' spiccio, va? Eh, va?